Lezione 1. Padroneggiare la cura delle piante d'appartamento. Buongiorno, Anna. Mi chiedevo, con che frequenza devo innaffiare le mie nuove piante d'appartamento? Ottima domanda, John. Dipende molto dalla pianta specifica, ma posso condividere alcune linee guida generali. Ok, sono ottimista. Voglio assicurarmi di prendermi cura di loro. Bene, la maggior parte delle piante fa meglio quando le innaffi quando i primi 2 pollici di terreno diventano asciutti, ma la frequenza può variare parecchio. Capisco. Quindi non è un approccio valido per tutti? Esattamente. Alcune piante, come le piante grasse, preferiscono che il terreno si asciughi maggiormente tra un'annaffiatura e l'altra. Altre, come le felci, preferiscono rimanere un po' più umide. Ha senso. Come faccio a sapere se ho innaffiato troppo o poco una pianta? Bella domanda. Se le foglie appassiscono o ingialliscono, di solito è un segno di immersione. Ma se le foglie cadono o il terreno è costantemente fradicio, potresti esagerare. Ah, ora vedo i segnali rivelatori. Grazie per i consigli, Anna. Voglio assicurarmi di dare alle mie piante la giusta quantità d'acqua. Certo, e non abbiate paura di modificare il programma di irrigazione al variare delle stagioni. Il fabbisogno idrico delle piante può variare durante l'anno. Buon punto. Li terrò d'occhio e modificherò la routine se necessario. C'è qualcos'altro di cui dovrei essere a conoscenza quando si tratta di cura delle piante d'appartamento? Bene, dovrai anche prestare attenzione a cose come la luce solare, l'umidità e la concimazione. Ma l'irrigazione è sicuramente la parte più importante. Ok, ho capito. Ora mi sento più sicura di poter mantenere i miei nuovi amici verdi felici e in salute. Sono lieto di esserti stato utile, John. Le piante d'appartamento possono essere molto gratificanti quando si ricevono le cure giuste. Assolutamente. Sono entusiasta di mettere in pratica questi suggerimenti. Grazie ancora, Anna. Lezione 2. Alla scoperta dei migliori musei e gallerie d'arte del mondo. Buongiorno Anna, hai visto quella nuova mostra al British Museum la settimana scorsa? No, non ho avuto modo di vederlo. Com'è stato? Ho sentito che il British Museum ha una collezione incredibile. È stato fantastico. Avevano in mostra tutti questi inestimabili manufatti antichi, dalle mummie egizie alle tavolette cuneiformi mesopotamiche. Wow, sembra affascinante. Il British Museum deve avere una delle collezioni più diverse al mondo. Assolutamente. Assomiglia a un tesoro della storia umana sotto lo stesso tetto. Sei stato in altri musei impressionanti ultimamente? Ora che me lo dici, ho visitato il Louvre a Parigi qualche mese fa. La collezione d'arte che c'è è davvero mozzafiato. Il Louvre, eh? Scommetto che vedere la Gioconda di persona è stata un'esperienza piuttosto surreale. Lo era davvero. Ho passato ore a girovagare per le gallerie, ammirando tutti i capolavori. Posso solo immaginarlo. Musei come il Louvre e il British Museum devono essere nella lista dei desideri di ogni amante dell'arte. Sicuramente. E sai, ci sono tanti altri musei e gallerie d'arte di livello mondiale da esplorare. Oh, di sicuro.
Ho sempre voluto dare un'occhiata alla Galleria degli Uffizi a Firenze. Ho sentito che hanno un'incredibile collezione di arte rinascimentale. Gli Uffizi, sì. E non dimenticate il Museo del Prado di Madrid, dove si trovano alcuni dei dipinti più famosi di Goya. Bella chiamata. La Spagna ha così tanti musei meravigliosi. Anche a me piacerebbe visitare il Guggenheim di Bilbao, con tutta quell'incredibile architettura moderna. Assolutamente. I musei e le gallerie d'arte sono le porte d'accesso alla cultura e alla storia. Potrei passare giorni a esplorarli. Anch'io. C'è qualcosa di così stimolante nell'essere circondati da opere d'arte senza tempo e conquiste umane. Non potrei essere più d'accordo. Forse dovremmo organizzare presto un viaggio tra i musei insieme. Sembra un piano. Sarei disposto a fare una chiacchierata con te in alcune delle più grandi istituzioni artistiche del mondo. Lezione 3. Rispetto delle scadenze sul posto di lavoro. Buon pomeriggio, Anna. Avete avuto modo di leggere il rapporto che ho inviato? Ehi John, ho dato un'occhiata. Abbiamo molto lavoro da fare prima della scadenza di questa settimana. Lo so, i tempi sono stretti. Ma sono sicuro che possiamo farcela se ci pieghiamo e ci concentriamo. Hai ragione, non possiamo permetterci ritardi a questo punto. Qual è il piano di gioco? Beh, stavo pensando che potremmo dividere i compiti e affrontarli in parallelo. Questo dovrebbe aiutarci a massimizzare l'efficienza. Buona idea, posso occuparmi dell'analisi dei dati e finirla entro domani. Eccellente, lavorerò sulle sezioni scritte e avrò una bozza pronta per la tua revisione. Suona bene, dovremo anche fissare una riunione per il check-in, solo per assicurarci di essere sulla buona strada. Sicuramente. Manderò un invito sul calendario per più tardi oggi. In questo modo possiamo risolvere tempestivamente eventuali problemi. Perfetto, più riusciamo a fare in anticipo, meno rimescoleremo alla fine. Esattamente. Sono sicuro che possiamo fornire un rapporto di prim'ordine se rimaniamo organizzati e comunichiamo bene. Concordato. Con un po' di lavoro di squadra e perseveranza, penso che possiamo assolutamente rispettare questa scadenza. Fantastico. Apprezzo molto il tuo approccio proattivo, Anna. Farà tutta la differenza. Felice di aiutarti, John. Siamo in questa situazione insieme e so che siamo entrambi impegnati a farlo bene. Assolutamente. Va bene, iniziamo a darsi da fare. Prima riusciamo a finirlo, prima potremo festeggiare. Hai capito? È ora di abbassare la testa e andare avanti. Sono pronto quando lo sei tu. Suona bene, va bene, facciamolo. Lezione 4. Abbracciare la tua bellezza unica. Buongiorno, Anna. Posso avere la tua opinione su qualcosa? Assolutamente. John, cos'hai in mente? Beh, ultimamente mi sento un po' insicura riguardo al mio aspetto. Temo che le persone possano non trovarmi attraente. Oh, John, non essere così duro con te stesso. La bellezza è così soggettiva.
Ciò che una persona trova attraente, un'altra potrebbe non esserlo. Immagino tu abbia ragione. È difficile non paragonarmi agli altri a volte, capisci? Capisco, ma cerca di concentrarti sui tuoi punti di forza e sulle cose che ti rendono unico. Questo è ciò che è veramente attraente. Suppongo che tu abbia ragione. Tendo ad essere il mio critico più severo. Esattamente. E sai come si dice, la fiducia è la qualità più attraente di tutte. Lo pensi davvero? Ho sempre avuto difficoltà a sentirmi sicura della mia pelle. Assolutamente. Quando ti comporti con sicurezza, è magnetico. Le persone non possono fare a meno di esserne attratte. Wow, non ci ho mai pensato davvero in quel modo. Mi hai dato molto a cui pensare. Sono lieto di aver potuto fornire una prospettiva diversa. Ricorda, il tuo valore non è definito da ciò che pensano gli altri. Dipende tutto da come ti vedi. Sai, hai ragione. Dovrei concentrarmi sull'abbracciare le mie qualità uniche invece di preoccuparmi così tanto. Questo è lo spirito. Una volta che inizierai ad amare e apprezzare veramente te stesso, il resto andrà a posto. Mi hai davvero aiutato ad aumentare la mia fiducia, Anna. Mi sento molto meglio con me stesso adesso. Sono così felice di sentirlo, John. Ti meriti di sentirti benissimo nella tua pelle. Grazie Anna. Grazie per aver dedicato del tempo ad ascoltare e offrire il tuo supporto. Quando vuoi, John. Per questo esistono gli amici. Ora andiamo a festeggiare la tua ritrovata fiducia. Sembra un piano. Fate strada. Lezione 5. Esplorazione delle specialità tecnologiche. Ehi, Anna, posso farti una domanda? Assolutamente. John, cos'hai in mente? Sto cercando di decidere se specializzarmi in intelligenza artificiale o sicurezza informatica e potrei usare il tuo contributo. Oh, è una decisione importante. A cosa ti stai orientando in questo momento? Beh, trovo entrambi i campi davvero affascinanti, ma non sono sicuro di quale sia il più adatto a me. Esaminiamo i pro e i contro di ciascuno. Cosa ti interessa di più dell'IA? Sono davvero incuriosito dal potenziale dell'IA di rivoluzionare così tanti settori. L'idea di creare sistemi intelligenti in grado di apprendere e adattarsi è semplicemente affascinante. Capisco il fascino. L'intelligenza artificiale è un campo in rapida evoluzione con così tanto spazio per l'innovazione. Che dire della sicurezza informatica, però? Cosa ti attira a questo? L'idea di essere in prima linea nella protezione dalle minacce informatiche mi affascina davvero. Ho un talento per la risoluzione dei problemi e penso che sarebbe utile. Sicuramente. La sicurezza informatica è fondamentale nel panorama digitale odierno. Entrambi i percorsi hanno molto da offrire in termini di crescita e impatto. Questo è vero. È una scelta difficile, però. Sento che potrei eccellere in entrambi, ma ho paura di fare la scelta sbagliata. Beh, magari potresti esplorarli un po' meglio prima di decidere. Vedi se riesci a trovare un'opportunità di stage o di job shadowing in ogni campo.
Questa è un'ottima idea. Fare esperienza pratica potrebbe davvero aiutarmi a capire qual è la soluzione migliore. Esattamente. E non aver paura di cambiare rotta se ti rendi conto che l'altro percorso è più in linea con i tuoi interessi e le tue capacità. Hai ragione. Non dovrei sentirmi obbligato a sposarlo per sempre. Tenere aperte le mie opzioni è probabilmente l'approccio più saggio. Assolutamente. L'importante è che tu scelga il percorso che ti entusiasma e si allinea ai tuoi obiettivi a lungo termine. Grazie Anna. Grazie davvero che tu abbia dedicato del tempo per parlarne con me. È stato molto utile. Sono lieto di aver potuto fornire una prospettiva diversa. Fammi sapere come va con la tua esplorazione, ok? Lo farà. Mi sento molto più sicuro di questa decisione ora, grazie a te. Lezione 6. Padroneggiare la produttività. Buongiorno, Anna. Posso scegliere la tua opinione su qualcosa? Certo. John, che succede? Ultimamente ho problemi di concentrazione. Sono facilmente sopraffatto da troppe attività. Capisco. Questo è un problema comune di questi tempi, con tutte le distrazioni che affrontiamo. Esattamente. Mi sento come se dovessi destreggiarmi costantemente tra un milione di cose e la cosa sta iniziando a farsi sentire. Beh, ci sono alcune strategie che potrebbero aiutarti a rimanere concentrato e produttivo. Sono pieno di orecchie. Qualsiasi consiglio sarebbe molto apprezzato. Beh, una cosa che mi ha davvero aiutato è dare priorità alle mie attività. Faccio una lista di cose da fare e mi concentro prima sugli elementi più importanti. Questo ha senso. Cercare di fare tutto in una volta è probabilmente la causa della sopraffazione. Precisamente. E cerca di limitare il più possibile il multitasking. In realtà è meno efficiente che lavorare su una cosa alla volta. Oh, sì, sono decisamente colpevole di questo. Passo sempre da un progetto all'altro. Lo so, è così allettante. Ma dedicare tutta la tua attenzione a un compito può davvero migliorare la tua produttività. Ok, quindi dai priorità e limita il multitasking. Qualcos'altro che ha funzionato per te? Beh, fare delle pause regolari è fondamentale. Anche solo allontanarsi per 5 a 10 minuti può aiutarti a resettare la mente. Buon punto. Tendo ad arare finché non colpisco un muro. Una piccola pausa potrebbe essere proprio ciò di cui ho bisogno. Esattamente. E non dimenticate di prendervi cura di voi stessi. Mangiate bene, mantenetevi idratati e dormite abbastanza. Ah, le basi. Li trascuro decisamente quando sono in modalità produttività. È così facile da fare. Ma queste abitudini di cura di sé possono fare una grande differenza nella concentrazione e nei livelli di energia. Hai assolutamente ragione. Ok, mi sento ispirato a provare alcune di queste strategie. Grazie, Anna. Quando vuoi. John, fammi sapere come va. Sarò lieto di raccogliere altre idee se ne hai bisogno. Lo farà. Grazie per aver dedicato del tempo a condividere i tuoi consigli sulla produttività.
Lezione 7. Problemi tecnici. Ehi Anna, posso avere il tuo aiuto per qualcosa? Certo, cosa sta succedendo? Beh, il telecomando della TV nel mio salotto fa i capricci. Non funziona correttamente. Oh no, è così frustrante. Cosa sta succedendo esattamente? Non risponde quando premo i pulsanti. Il televisore non cambia canale né regola il volume. È strano. Hai provato a sostituire le batterie? Sai, in realtà non ho ancora controllato le batterie. È un buon punto di partenza. Sicuramente. A volte sono le cose semplici che finiscono per essere il problema. Hai ragione. Fammi andare a prendere delle batterie nuove e vedere se funziona. Ok, ottimo. Già che ci sei, potresti voler pulire rapidamente anche il telecomando. Bella chiamata. Potrebbe esserci un accumulo di polvere o sporcizia che causa l'aderenza dei pulsanti. Esattamente. Un po' di pulizia può fare molto per risolvere questo tipo di problemi. Va bene, ci proverò. Apprezzo davvero che tu mi abbia aiutato a riflettere su questo. Nessun problema. Sono felice di dare una mano per qualsiasi problema tecnico che stai affrontando. È così bello avere in giro un amico esperto di tecnologia come te. Ti farò sapere come va. Suona bene. Incrociamo le batterie e basta un po' di pulizia. Anch'io. Tornerò tra poco per riferire sui progressi del telecomando. Lezione 8. Caffè Dreams. Buongiorno, Anna. Ho delle notizie entusiasmanti da condividere. Oh, dimmelo. Cosa sta succedendo? Beh, stavo pensando di avviare un'attività in proprio. Oh, è meraviglioso. Che tipo di attività stai considerando? In realtà voglio aprire un bar. Un posto dove le persone possono riunirsi, rilassarsi e gustare buon cibo e bevande. Un caffè. Sembra un'idea così accogliente e invitante. Cosa ti ha fatto decidere in merito? Ho sempre amato l'atmosfera dei caffè, l'aroma del caffè appena preparato, le chiacchiere della gente, i comodi posti a sedere. Penso che sarebbe un ottimo modo per riunire la comunità. Posso sicuramente vedere il fascino. E che tipo di cibo e bevande immaginavi per il tuo caffè? Beh, voglio concentrarmi su ingredienti di alta qualità e di provenienza locale. Forse alcune bevande speciali a base di caffè, dolci artigianali e una selezione di prodotti leggeri per il pranzo. Sembra tutto assolutamente delizioso. Posso già immaginare gli aromi appetitosi che si diffondono nell'aria. Esattamente. E voglio creare uno spazio che sia accogliente per tutti, famiglie, studenti, lavoratori a distanza, e così via. È un concetto così fantastico. Sono davvero felice per te, John. Hai già iniziato a lavorare su un piano aziendale? L'ho fatto, in realtà. Sono ancora nelle fasi iniziali, ma sto facendo molte ricerche e ho intenzione di assicurarmi di aver capito bene.
Sono sicuro che tutto il tuo duro lavoro sarà ripagato. Fammi sapere se posso fare qualcosa per aiutarti a supportarti lungo il percorso. Lo apprezzo davvero, Anna. Significa molto avere un amico così entusiasta dei miei sogni da bar. Certo, non vedo l'ora di vedere la tua visione prendere vita. Promettimi solo che mi farai risparmiare un posto per diventare un cliente abituale. Ce l'hai fatta. Mi assicurerò di riservarti il miglior tavolo della casa. Lezione 9. Vantaggi dell'hotel. Ehi Anna, ho delle notizie interessanti sul mio prossimo soggiorno in hotel. Oh, ditelo. Qual è lo scoop? Bene, l'hotel offre una confezione regalo gratuita per tutti gli ospiti. Non è fantastico? Wow, è meraviglioso. Che tipo di articoli sono inclusi nella confezione regalo? Da quello che ho sentito, ha tutti i tipi di piccoli lussi, articoli da toeletta di alta gamma, snack locali e persino un buono per un drink gratuito al bar. È così premuroso da parte dell'hotel fornire quei vantaggi extra. Che bel vantaggio per gli ospiti. Assolutamente. Mi fa davvero attendere ancora di più il soggiorno. Oh, e ho menzionato gli orari di apertura del centro fitness dell'hotel? No, quali sono gli orari? Sono sempre curioso dei servizi dell'hotel. Il centro fitness è aperto 24 ore su 24, 7 giorni su 7, perfetto per i miei allenamenti mattutini. Accesso 24 ore su 24? È incredibilmente conveniente. Sarai in grado di allenarti in qualsiasi momento, giorno o notte. Esattamente. Sono davvero colpito da tutti i piccoli dettagli che questo hotel ha curato per garantire un soggiorno confortevole e piacevole. Sembra che stiano davvero facendo di tutto per offrire un'esperienza eccezionale ai loro ospiti. Sei fortunato a poter usufruire di tutti questi fantastici servizi. Lo so, mi sento piuttosto viziata. Ma lo so, immagino che sia meglio concedermi un po' questo viaggio, non credi? Assolutamente. Ti meriti di coccolarti. Goditi tutti i vantaggi e i piccoli lussi extra che l'hotel ha da offrire. Questo è il piano. Non vedo l'ora di provare tutto in prima persona. Beh, divertiti. John, fammi sapere come vanno le cose quando torni. Lo farò, Anna. Grazie per aver condiviso la mia emozione. Lezione 10. Obiettivi di fitness. Buongiorno, Anna. Volevo chiederti un consiglio su qualcosa. Certo. John, in cosa posso esserti utile? Beh, ultimamente sto cercando di rimanere aggiornato sui miei obiettivi di fitness, ma faccio fatica a mantenere la motivazione. Capisco. Questa è una sfida comune che molte persone affrontano. Hai qualche consiglio da condividere per rimanere motivato? Questa è un'ottima domanda. Ho scoperto che fissare obiettivi specifici e misurabili mi ha davvero aiutato. Ad esempio, ho l'obiettivo di allenarmi 4 volte a settimana e monitorare i miei progressi. È fantastico. Stabilire obiettivi chiari e raggiungibili è fondamentale. E tenere traccia dei tuoi progressi lungo il percorso ti rende responsabile, vero? Esattamente. Mi dà un senso di soddisfazione quando colpisco quei bersagli. Ma a volte mi ritrovo ancora a sbagliare.
Capisco. Cosa trovi che ti aiuta a rimetterti in sesto quando ciò accade? Bene, cerco di ricordare a me stesso perché ho iniziato questo percorso di fitness in primo luogo. Concentrarmi sul quadro generale mi motiva a superare i momenti difficili. È davvero intelligente. Riconnettersi con il perché di fondo può essere così potente per riaccendere quella motivazione. Qualche altra tattica che hai trovato utile? Trovo anche che mescolare i miei allenamenti e provare nuove attività aiuti a mantenere le cose fresche e interessanti. Sicuramente. Quella varietà è importante. Previene la noia e sfida il corpo in diversi modi. Assolutamente. E ovviamente, anche avere un amico solidale come te con cui parlare fa una grande differenza. Oh, sono felice di aver potuto prestare ascolto. Abbiamo tutti bisogno di questo incoraggiamento a volte durante i nostri percorsi di fitness. Sicuramente grazie per l'ottimo consiglio, Anna. Mi sento rienergizzato e pronto per il mio prossimo allenamento. Lezione 11. Avventure all'aperto. Ehi Anna, mi chiedevo se avresti voglia di divertirti all'aperto questo fine settimana? Oh, sembra fantastico. Cosa avevi in mente? Stavo pensando che potremmo giocare a frisbee o a pallavolo. Qualcosa di attivo e divertente. Un gioco di frisbee. Sembra fantastico. Non ci gioco da anni, ma mi piaceva moltissimo. Fantastico, anch'io. Mi assicurerò di portarne uno con me. Forse possiamo trovare un bel parco o una spiaggia dove buttarlo in giro. Perfetto, l'aria fresca e il sole saranno così rinfrescanti dopo essere stati rinchiusi. E un po' di competizione amichevole è sempre divertente, giusto? Assolutamente. Devo avvertirti però, le mie abilità con il frisbee sono perfette. Potresti avere difficoltà a tenere il passo. Ah, lo vedremo. Scommetto che posso darti una chance per i tuoi soldi. Forse ti insegnerò anche un paio di trucchi. Oh, sono incuriosito. Ok, sfida accettata. Sarà un vero spasso. Non vedo l'ora. Dovremo pianificare tutti i dettagli. Dove incontrarci, a che ora e così via. Sicuramente ti invierò i dettagli una volta che avrò capito tutto. Sarà un weekend fantastico. Sono d'accordo, John. Le avventure all'aria aperta con buoni amici sono le migliori. Non vedo davvero l'ora. Anch'io, Anna. Sarà fantastico. Va bene, inizierò a pianificare e ti farò sapere presto i dettagli. Lezione 12. Creepy crawlies. Ehi Anna, hai mai avuto strani incontri con insetti o cimici? Ora che me lo dici, ho qualche storia. A che tipo di pazzi inquietanti stai pensando? Stavo giusto leggendo che i millepiedi hanno qualcosa come 1 miliardo di zampe. Non è pazzesco? Uffa, non ricordarmelo. Quelle cose mi spaventano. Il modo in cui si affrettano è semplicemente inquietante. Lo so, giusto? Lo sapevi che le pulci possono saltare 200 volte la loro altezza? Parla di qualcosa di impressionante. Oh, non farmi iniziare con le pulci.
Il mio povero cane ha avuto a che fare con loro un paio di volte. Quei morsi sono i peggiori. Accidenti, sembra miserabile. Non riesco a immaginare che quei parassiti mi strisciano addosso. È la cosa peggiore in assoluto. Sono felice di non avere animali domestici che possano portarli a casa. Tuttavia, l'altro giorno ho trovato un ragno nella mia vasca da bagno. Ragni, eh? Sono un altro livello di inquietudine. Controllo sempre le mie scarpe prima di indossarle per via di quei ragazzi. Ah, anche io. Non puoi mai stare troppo attento, anche se alcuni ragni sono davvero fantastici, come quelli che tessono ragnatele intricate. È vero, immagino che non siano tutti cattivi. Comunque, ogni giorno porterò una simpatica coccinella su un raccapricciante crawler. Sicuramente. Le coccinelle hanno un aspetto molto più amichevole, però ho letto che possono effettivamente mordere se li spaventi. Aspetta, davvero? Aspetta, non so se posso fidarmi di qualche insetto a questo punto. Sono tutti pronti a prenderci. Ah, non essere così drammatico. La maggior parte degli insetti vuole solo fare i propri affari. Siamo noi a invadere il loro spazio. Suppongo che tu abbia ragione. D'accordo, cercherò di essere più aperto nei confronti dei nostri piccoli amici a sei zampe. Questo è lo spirito. Chissà, potresti persino trovarne alcuni affascinanti una volta che ne avrai imparato di più. Questo lo vedremo. Per ora, mi limiterò ad ammirarli da una distanza di sicurezza. Lezione 13. Pensare al futuro. Buongiorno Anna, posso farti una cosa? Ho raccontato una barzelletta al lavoro l'altro giorno, ma temo che possa essere andata male. Ciao John, ovviamente. Cosa è successo? Sono felice di darti i miei pensieri. Beh, vedi, ho fatto un commento sul nuovo taglio di capelli di una mia collega. Volevo farmi un complimento, ma temo che potesse sembrare che li stessi prendendo in giro. Capisco. Il modo in cui esprimiamo le cose può essere decisamente complicato a volte. Cosa hai detto esattamente? Ho appena detto qualcosa del tipo wow, la tua nuova conciatura è davvero unica. Ma ora che ci penso, sarebbe potuto sembrare offensivo. Capisco cosa intendi. Anche se lo intendevi positivamente, unico a volte può avere una connotazione negativa. Esattamente. Non volevo ferire i loro sentimenti o renderli imbarazzati. Pensi che dovrei scusarmi? È una decisione difficile. Da un lato, dimostra che sei attento ai loro sentimenti, ma dall'altro, potrebbe richiamare più attenzione su di esso. Sì, è questo che mi preoccupa. Non voglio metterli ulteriormente in imbarazzo facendone un grosso problema. Forse l'approccio migliore è quello di essere più consapevoli andando avanti. Presta maggiore attenzione a come potrebbero essere percepiti i tuoi commenti. Hai ragione, è probabilmente la mossa più saggia. D'ora in poi dovrò fare molta attenzione nella scelta delle parole. Esattamente. E se per sbaglio si finisce per dire qualcosa che potrebbe essere male interpretato, una semplice e sincera scusa è spesso il modo migliore per risolvere il problema. Notato. Grazie per il consiglio, Anna.
Apprezzo davvero che tu abbia dedicato del tempo per parlarne con me. Certo, è a questo che servono gli amici. Ricorda solo che un po' di empatia e consapevolezza di sé possono fare molto. Sicuramente. Lo terrò a mente. A proposito, probabilmente dovrei essere più attento anche a come vanno le mie battute. Buon punto. L'umorismo può essere complicato, soprattutto in ambito professionale. È sempre meglio essere prudenti. Hai assolutamente ragione. Dovrò essere più premuroso al riguardo andando avanti. Non bisogna stare troppo attenti quando si tratta di queste cose. Esattamente. Meglio andare sul sicuro che rischiare di offendere qualcuno, anche involontariamente. Basta tenere a mente questa prospettiva. Lo farà. Grazie ancora, Anna. Mi sento molto più preparato ad affrontare questo tipo di situazioni ora. Lezione 14. Dilemmi etici. Ehi Anna, posso avere la tua opinione su qualcosa? Ho un piccolo dilemma etico sul lavoro. Assolutamente. John, ascolterò volentieri. Cosa sta succedendo? Beh, sai come Nike abbia fatto notizia ultimamente per alcune delle sue pratiche lavorative, giusto? Sì, ho visto i rapporti. È decisamente preoccupante. Giusto. Quindi il mio manager mi ha appena chiesto di aiutarmi a redigere una dichiarazione a difesa delle azioni dell'azienda. È un posto difficile in cui trovarsi. Come ti senti a riguardo? Voglio dire, una parte di me vuole semplicemente accettarlo, capisci? È il mio lavoro e non voglio scuotere la barca. Lo capisco, ma non va contro la tua etica personale. Esattamente. È con questo che sto lottando. Non mi sento a mio agio nel difendere qualcosa in cui non credo. Capisco. Beh, quali sono le altre opzioni? Hai preso in considerazione l'idea di esprimere le tue preoccupazioni al tuo manager? Sì, ma temo che possa mettere a repentaglio la mia posizione. È un ruolo piuttosto importante e non posso permettermi di perderlo. Capisco la preoccupazione, ma rimanere in silenzio potrebbe anche pesare sulla tua coscienza a lungo termine. Sì, è vero. È una situazione così delicata, sai? Non voglio fare scalpore, ma non voglio nemmeno scendere a compromessi sui miei valori. Beh, forse c'è una via di mezzo qui. Forse potresti avere una discussione aperta e onesta con il tuo manager sulle tue prenotazioni. Pensi che potrebbe funzionare? Non lo so, potrebbero non prenderla troppo bene. Vale la pena provare. Spiega il tuo punto di vista con calma e vedi se riesci a trovare una soluzione che soddisfi entrambi. Ok, hai fatto una giusta osservazione. Ci proverò. Almeno così posso dire di aver cercato di affrontarlo direttamente. Esattamente. E chissà, il tuo manager potrebbe persino rispettare la tua posizione di principio sulla questione. È un buon modo di vederla. Va bene, ci proverò. Grazie per averne parlato con me, Anna. Certo, in qualsiasi momento. Ricorda solo che a volte fare la cosa giusta non è facile, ma alla fine ne vale sempre la pena. Hai assolutamente ragione.
Ti ringrazio per aver dedicato del tempo ad aiutarmi a riflettere su questo. Significa davvero molto. Lezione 15. Ricordi d'infanzia. Buongiorno, Anna. Ehi, stavo solo ricordando la nostra infanzia l'altro giorno. Oh davvero? Cosa ha dato il via a quel viaggio nella memoria? Beh, stavo passeggiando nel nostro vecchio quartiere l'altro giorno e mi sono tornati alla mente tanti bei ricordi. So cosa intendi. Ci siamo divertiti moltissimo crescendo lì, vero? Assolutamente. Ricordo ancora che andavo a scuola con te e Jane ogni mattina. Oh wow, sì. Erano i giorni. Cercavamo sempre di correre l'un l'altro fino al cortile della scuola. Ah, e ci battevi sempre, anche se giuro che avevo le gambe più lunghe. Ehi, cosa posso dire? Ero quello veloce. Voi due non avete avuto scampo. Questo è vero. Credo di essere stato più maldestro, a volte inciampavo sulle mie gambe. Oh, non essere così duro con te stesso. Allora avevamo tutti le nostre stranezze. Sì, come se tu ti ricordassi sempre di portare degli snack extra per tornare a casa. Oh mio Dio, sì. Non so come ho fatto a tenere traccia di tutte quelle cose. Probabilmente nello stesso modo in cui sei riuscito a ottenere tutte le A senza nemmeno provarci. Ah, non direi che è stato senza sforzo. Ma mi mancano quei giorni di scuola spensierati. Anch'io. Era così semplice allora, sai? Nessuna vera responsabilità, solo giocare e imparare. Sicuramente. Ho molto a cuore quei ricordi. È bello ricordare i bei vecchi tempi. Assolutamente. Grazie per aver fatto un viaggio nella memoria con me, Anna. È stata una vera delizia. Lezione 16. Nuove esperienze. Ehi, Anna, hai fatto qualcosa di interessante ultimamente? In effetti, l'ho fatto. Sono andato a questa conferenza davvero interessante la settimana scorsa. Oh, di cosa si trattava? Sono sempre desideroso di imparare cose nuove. Riguardava il paranormale, riesci a crederci? Fantasmi e tutto il resto. Wow, davvero? Sembra proprio quello che fa per me. Amo esplorare l'ignoto. Ho pensato che potesse interessarti. L'oratore era questo esperto di fenomeni soprannaturali. È così figo. Quali sono state alcune delle cose fondamentali che hai imparato? Beh, hanno parlato di tutti questi avvistamenti di fantasmi segnalati da tutto il mondo. Affascinante. Hanno offerto spiegazioni o teorie sulle cause di questi incontri? L'hanno fatto. A quanto pare, ci sono molte ipotesi scientifiche, come i campi elettromagnetici e simili. È davvero intrigante. Mi piacerebbe saperne di più qualche volta. Assolutamente. Dovremmo riunirci e scambiarci storie sulle nostre esperienze paranormali. Cavolo, ne ho alcuni buoni nella manica. Questo è proprio quello che fa per me.
Sapevo che saresti stato interessato. È sempre divertente esplorare nuove idee e prospettive. Sicuramente. Sono sempre desideroso di imparare cose che esulano dalla mia normal routine. Lo stesso qui. Mantiene la vita interessante, sai? Allargando i nostri orizzonti. Non potrei essere più d'accordo. Grazie per averlo condiviso con me, Anna. Sono davvero entusiasta di approfondire. Lezione 17. Pianificazione del viaggio. Ehi Anna, sto programmando presto un viaggio all'estero e potrei usare il tuo consiglio. Oh, dove pensi di andare? Adoro pianificare i viaggi. Sto valutando diverse opzioni, ma non so da dove cominciare. Bene, la prima cosa che faccio di solito è fare ricerche online per trovare alcune buone opzioni di hotel. Questa è un'ottima idea. Mi stavo chiedendo quale fosse il modo migliore per farlo. Trovo utile leggere le recensioni e confrontare i servizi di diversi hotel. Ah, questo ha senso. Qualche consiglio per eliminare le recensioni affidabili da quelle di parte? Sicuramente. Cerco di cercare recensioni di viaggiatori verificati, non solo di persone a caso. Ah, questo è un approccio intelligente. E che ne dici di prenotare effettivamente l'hotel? Di solito preferisco prenotare direttamente tramite il sito web dell'hotel, se posso. In questo modo so che sto ottenendo la tariffa migliore. Ah, buon punto. Dovrò tenerlo a mente. Che mi dici dei voli? Qualche consiglio? Per quanto riguarda i voli, inizio sempre confrontando i prezzi tra diverse compagnie aeree e siti di prenotazione. Eccellente, è davvero utile. Voglio assicurarmi di ottenere l'offerta migliore. Esattamente. E non dimenticate di essere flessibili con le date. Se potete, questo può far risparmiare molto. Ah sì, questo è un ottimo consiglio. Dovrò giocare con le date e vedere cosa funziona meglio. Sicuramente. La chiave è fare le tue ricerche in anticipo per garantire un viaggio agevole e conveniente. Apprezzo davvero tutte queste intuizioni, Anna. Sarà molto utile quando inizierò a pianificare. Sono felice di aver potuto aiutare. Fatemi sapere se avete altre domande. Lo farò, grazie ancora. Ora mi sento molto più fiducioso sull'intero processo. Lezione 18. Caffè preferito. Buongiorno, Anna. Sei stato in quel nuovo caffè del centro ultimamente? Vuoi dire quello noto per i suoi fantastici panini e pasticcini? Adoro quel posto. Sì, è quello giusto. Stavo pensando di andare lì per un pranzo veloce. Cosa ottieni di solito? Oh, il loro formaggio grigliato è buono da morire. La combinazione di formaggio fuso e pane tostato è semplicemente perfetta. Oh, sembra delizioso. Però sono più una persona dolce. Che mi dici dei loro dolci? I loro croissant sono incredibili, croccanti all'esterno e morbidi come il burro all'interno. Sembra paradisiaco. Mi viene fame solo a pensarci.
Lo so, giusto? Sanno davvero cucinare. Hai già provato le loro barrette al limone? No, non l'ho fatto. Sono buoni come i croissant? Ancora meglio. Il brillante sapore di limone abbinato alla friabile crosta di pasta frolla. È divino. Wow, dovrò sicuramente provarli la prossima volta. Forse ne prenderò anche un paio da portare in ufficio. È un'ottima idea. I tuoi colleghi ti adoreranno per questo. Assicurati solo di prenderne un po' prima che si esauriscano. Buon punto. Probabilmente quei pasticcini stanno volando via dagli scaffali. È meglio che arrivi presto. Sicuramente. È un posto così popolare che a volte riescono a malapena a tenere il passo con la domanda. Beh, me l'hai sicuramente convinto. So dove pranzerò oggi. Divertiti. Fammi sapere cosa otterrai alla fine. Sono sempre alla ricerca di nuovi consigli sui menù. Lo farò, grazie Anna. Sono sicuro che tornerò presto per provare altre loro deliziose offerte. Lezione 19. Esplorando le Hawaii. Aloha, Anna. Siete mai stati alle Hawaii? No, non l'ho fatto, ma è sicuramente nella mia lista dei desideri. Ho sentito che è un vero paradiso. Lo è davvero. Ho avuto la possibilità di visitarlo qualche anno fa ed è stata un'esperienza indimenticabile. Qual è stata la tua parte preferita? Muoio dalla voglia di saperne di più sulle isole. Oh cavolo, da dove comincio? Le splendide spiagge, le lussureggianti foreste tropicali, la simpatica gente del posto, è tutto così incredibile. Sembra incredibile. Ho sentito che anche il cibo è davvero fantastico. Quali erano alcuni dei tuoi piatti preferiti? Oh, il cibo era incredibile. Assolutamente da provare il tradizionale pranzo hawaiano a base di maiale kalua, poi e salmone lomi lomi. Poi, cosa diavolo è quello? Non sembra molto appetitoso. È un amido base a base di radice di taro. Ha un sapore unico, leggermente dolce. Ci vuole un po' per abituarsi, ma in realtà è davvero buono. È interessante. Dovrò mantenere una mente aperta se mai dovrò arrivare lì. Che mi dici delle spiagge? Ho sentito che sono tra le migliori al mondo. Assolutamente. Waikiki Beach è stupenda, con la sua soffice sabbia bianca e l'acqua cristallina. Ma la mia preferita era la Nikai Beach a Oahu. La Nikai Beach è? Dovrò ricordarmi di quello. Cosa lo ha reso il tuo preferito? Il colore dell'acqua è semplicemente irreale, questo turchese vibrante che non si vede da nessun'altra parte. E i panorami delle isole Mokulua sono mozzafiato. Wow, sembra un paradiso. Devo iniziare a pianificare un viaggio lì il prima possibile. Ci sono altri luoghi imperdibili che consiglieresti? Oh cavolo, così tanti. Devi dare un'occhiata alla Napali Coast a Kauai, ai vulcani sulla Big Island e alla Road to Hana a Maui. Debitamente annotato. A quanto pare mi serviranno almeno un paio di settimane per provare davvero tutto ciò che le Hawaii hanno da offrire. Fidati di me, non te ne pentirai. Le Hawaii sono davvero una destinazione unica nel suo genere.
Non vedo l'ora che tu lo veda di persona.